Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Il nuovo ospedale di Cosenza al centro della querelle tra il presidente della giunta e il sindaco di Cosenza, Oliverio. La sede sarà nell'area urbana, la replica di Occhiuto, polemica sterile. Protesta a Catanzaro dei lavoratori della Abramo Printing, chiedono la revoca di 45 licenziamenti, CGIL e Will, trovare soluzione, avvertenza. Rapinatori incastrati dalle telecamere, i carabinieri di Lamezia hanno arrestato gli autori della rapina ai danni di un anziano, la vittima fu immobilizzata in casa e minacciata. Obbligo di dimora per l'ex presidente della Lega Nazionale per la difesa del cane di Reggio Calabria, i fondi del canile sarebbero stati dirottati su conti personali, sequestrati beni per oltre 100.000 euro. Dopo il riconoscimento a Cannes, Marcello Fonte a Palazzo Campanella a ricevere l'attore e il presidente del Consiglio regionale Nicola Irto è il simbolo, ha detto, della Calabria positiva. Monta la protesta nella piana di Gioia Tauro contro i pasticceri abusivi. La Confesercente denuncia il fenomeno e dice bisogna rispettare le regole e le norme igienico-sanitarie. Il Cosenza supera il primo round della doppia sfida con la San Benedettese, 11.000 cuori rossoblu spingono i lupi al successo con il gran gol di Bruccine e Baclé, domenica il ritorno al Riviera delle Palme. Ben ritrovati dalla redazione del TG10, in apertura un'ampia pagina dedicata alla sanità. Il nuovo ospedale, parliamo del nuovo ospedale di Cosenza, potrebbe non sorgere sul territorio comunale. Lo ha detto chiaramente il governatore Mario Oliverio, che ha anche paventato il rischio della perdita dei finanziamenti particolari nel nostro servizio. Non è detto che il nuovo ospedale dell'area urbana sorga proprio nel territorio del comune di Cosenza. L'ipotesi è stata ventilata dal presidente della regione Calabria, Mario Oliverio, nel corso di un incontro con il partenariato economico e sociale e la dirigenza dell'azienda ospedaliera, convocato proprio per fare il punto sulla progettazione del nuovo nosocomio da 705 posti letto. Secondo Oliverio, la mancata approvazione da parte del comune di Cosenza del sito proposto e ritenuto più idoneo, quello di Vagliolise, sta mettendo a serio rischio le risorse già stanziate. C'è stato, un continuo rinvio di date, prima entro il 31 dicembre dello scorso anno, poi a gennaio, poi a febbraio, poi sono state le elezioni ed è giustificata anche da questo punto di vista una pausa per evitare che ci fosse una discussione su questo tema delicato carica di strumentalismi. Adesso poi è passato marzo, è passato aprile, è passato maggio, noi siamo in una condizione nella quale oggi appunto rischiamo di perdere il finanziamento perché abbiamo allocato nel patto per la Calabria 245 milioni di euro per l'ospedale di Cosenza. Per attivare la utilizzazione di queste risorse è necessario un accordo di programma con il Ministero della Salute e con il Ministero dell'Economia e delle Finanze che non siamo stati in grado di sottoscrivere fino adesso perché manca appunto il pronunziamento definitivo sul sito sul quale bisogna allocare il nuovo ospedale di Cosenza. A questo punto siamo costretti ad allargare il perimetro. Oliverio ha ribadito la volontà di un confronto con il comune di Cosenza, ma anche che a questo punto lo studio di fattibilità sarà integrato, valutando un'ipotesi venuta dal presidente della provincia di Cosenza, Franco Iacucci, di mettere a disposizione un suolo all'interno del perimetro dell'area urbana di proprietà della provincia, vicino all'arteria autostradale. Stamattina sono stato all'Agenzia per la Coesione per fare una verifica, loro sollecitano la chiusura e la sottoscrizione dell'accordo di programma. Ho convocato le forze sociali che avevo già convocato per illustrare il progetto nello scorso mese di novembre nella stessa sede per informare le forze sociali per appunto che ognuno si assuma le proprie responsabilità.
Immediata la replica del sindaco della città dei Bruzzi, Mario Occhiuto, che dice solo polemiche sterili. Sentiamo. Immediata la replica del sindaco di Cosenza, Mario Occhiuto, tirato in ballo dal governatore che lo accusa di temporeggiare e così facendo si perde un'occasione per la città e per i cittadini. Non credo neanche che ci siano le risorse completamente, perché Oliverio parla di 1/3 di risorse disponibili con il patto per il sud, che potrebbero essere impiegate in tanti progetti, ma la Regione, come per altre situazioni, per altre opere, tarda ad impiegare queste risorse, come spesso è avvenuto, e quindi poi le perde. Secondo me è un atteggiamento che tenta a scaricare sugli altri le responsabilità di perdita di risorse che ci saranno, che già ci sono e ci saranno da parte della Regione in questi anni, perché è incapace di produrre progetti e di realizzarli. Occhiuto non ci sta e accusa l'ente regionale di commettere un'invasione di campo. La scelta dell'area dove realizzare il nuovo ospedale tocca al comune. Oliverio dice si occupi della sanità che arranca. La Regione dovrebbe preoccuparsi innanzitutto di mettere in campo soluzioni immediate per risolvere i problemi gravi che ci sono in materia sanitaria negli ospedali calabresi, e in questi anni mi pare che ci sia stato un aggravamento rispetto alle situazioni precedenti. Anziché fare sempre conferenze stampe che sono inutili, annunciando ospedali, quando quelli che sono già dovevano essere già realizzati non sono neanche iniziati. E poi penso che la Regione dovrebbe preoccuparsi di programmare con le risorse che ha a disposizione gli interventi e le opere, lasciando ai comuni le competenze che sono proprie dei comuni, cioè quelli di decidere in quale luogo, per esempio in questo caso, ubicare l'ospedale. Queste sono invasioni di campo, perché la Regione ritiene di arrogarsi delle competenze che non sono proprie. Poi però conclude con uno spiraglio al dialogo e alla collaborazione. In ogni caso io ho dato la mia disponibilità, come sempre, una disponibilità per senso di collaborazione leale fra le istituzioni, che c'è solo da una parte, però dalla parte nostra, a continuare in questa discussione, cercando di trovare una soluzione compatibile con quello che è anche un diritto dei cittadini, non solo quello sanitario, che è sacrosanto e imprescindibile, ma anche quello di vivere in una città rispettando quelli che sono i criteri di riqualificazione urbana. Ancora per la sanità, interrogazione al presidente Oliverio firmata dal consigliere regionale Carlo Guccione. Sale operatorie inaugurate nel 2012, denuncia e mai entrate in funzione a Castrovillari, particolari nel servizio. Sale operatorie inaugurate nel 2012 e mai entrate in funzione a Castrovillari nel Cosentino. L'interrogazione al presidente Oliverio è firmata dal consigliere regionale Carlo Guccione, una lunga nota in cui si chiede di porre fine a quelle che definisce farsesche inaugurazioni. I lavori per la realizzazione chiavi in mano del blocco operatorio, affidati nel 2008 con una spesa pari a circa 4,5 milioni di euro. Dopo 10 anni, denuncia Guccione, le 4 sale operatorie, cardiochirurgia, ortopedia e 2 di chirurgia, sono state inaugurate altre 3 volte, ma ancora oggi non risultano in funzione. A complicare la situazione il parere negativo del collaudatore, il quale avrebbe evidenziato incongruenze contabili e amministrative riguardanti l'iter di esecuzione delle opere. Non è stato possibile, si sottolinea nell'interpellanza, reperire atti contabili e progettuali relativi all'appalto. Chiedo al presidente della regione, conclude Guccione, se non ritenga di fare chiarezza sulla questione con una vera e propria operazione verità su una vicenda che ha messo in evidenza anche un uso spregiudicato delle risorse pubbliche. La protesta dei lavoratori dell'Abramo Printing oggi in piazza a Catanzaro. CGIL e UIL chiedono il ritiro immediato delle 45 procedure di licenziamento avviate dall'azienda. Vediamo.
Vittime dell'incapacità, lo striscione racconta la storia di una crisi lunga 5 anni di ammortizzatori sociali che non sono serviti a chiudere positivamente l'avvertenza dell'Abramo Printing. La protesta dei lavoratori oggi in piazza a Catanzaro, CGIL e Gwil chiedono il ritiro immediato delle 45 procedure di licenziamento avviate dall'azienda. Questa scelta unilaterale dell'azienda, questa scelta esclusiva dell'azienda, che non si capisce da dove arrivi e dal nulla, sicuramente non è la risposta al problema della crisi, anche perché 45 esuberi, dopo che oltre circa 90 persone sono andate via nel corso di questi 4 anni e che questa azienda da 230 è diventata di 140 persone, credo che il numero di 45 persone sia un esubero veramente esagerato, strumentale e che sicuramente non fa il bene di questa azienda. Questa azienda non è stata capace non solo di mettere a frutto e quindi di capitalizzare 5 anni di ammortizzatori sociali, ma soprattutto non c'è stato nessun tentativo di riconversione di quei reparti che vanno ormai morendo verso delle attività che siano più in linea con quelle che sono le richieste di mercato. Noi ancora oggi, dopo 5 anni, stiamo aspettando un serio piano industriale per capire almeno questa azienda dove vuole andare a parare. Sia chiaro, il tempo dell'attesa è finita, noi vogliamo certezza, vogliamo chiarezza, vogliamo rispetto per i lavoratori, perché oggi non è soltanto in gioco il loro posto di lavoro, ma oggi è anche in gioco e soprattutto in gioco la speranza e il futuro dei loro figli. Rapinatori incastrati dalle telecamere, siamo alla cronaca. I carabinieri di Lamezia hanno arrestato gli autori della rapina ai danni di un anziano, vediamo. Ecco le immagini che hanno consentito ai carabinieri di individuare la banda di rapinatori che a San Pietro Lametino avrebbe aggredito un anziano in casa. Ad incastrare il gruppo le telecamere di videosorveglianza installate in città che hanno consentito ai militari di ricostruire il percorso dei malviventi dopo la rapina. I fatti risalgono al 26 gennaio scorso. Per un pensionato di Santa Eufemia quella è stata una serata di terrore. L'uomo ha sentito dei rumori provenire dalla cucina. Nel suo appartamento c'erano delle persone incappucciate e uno dei malviventi brandiva un coltello. Si sono accorti della presenza del proprietario di casa, così lo hanno scaraventato a terra e immobilizzato. «Dacci i soldi o ti ammazziamo», gli avrebbero urlato. Così l'anziano, terrorizzato, ha consegnato ai rapinatori i soldi che aveva in casa e la tessera bancomat con il codice PIN. La banda a quel punto si è dileguata. Le indagini per risalire agli autori del colpo sono iniziate quella notte. I carabinieri hanno analizzato le immagini delle telecamere cittadine, individuando 7 persone a bordo di 2 auto. Ad incastrare i rapinatori l'uso del bancomat sottratto alla vittima. 3 di loro, infatti, dopo aver raggiunto il centro di Nicastro, hanno effettuato diversi prelievi di contanti da uno sportello ATM, come si vede nelle immagini, e oggi gli inquirenti hanno chiuso il cerchio e alle prime luci dell'alba i carabinieri hanno effettuato diverse perquisizioni nelle palazzine popolari di San Pietro Lametino e arrestato 6 persone. Per Damiano Berlingeri, di 35 anni, Mario Cosimo e Davide Bevilacqua, di 42, 24 e 20 anni, è stata disposta la custodia cautelare in carcere, mentre 2 donne, Antonella Berlangeri e Maria Jessica Bevacqua, sono state poste agli arresti domiciliari. Il 7º componente della banda è stato invece deferito alla Procura della Repubblica presso il Tribunale dei Minori. Ancora per la cronaca, il prefetto dell'isola d'Elba chiese aiuto all''ndrangheta per non pagare le tasse, operazione della Guardia di Finanza di Livorno. Sentiamo. Avrebbe chiesto aiuto all''ndrangheta per evadere il fisco e non solo. Ruota attorno alle figure del viceprefetto reggente l'ufficio della prefettura dell'isola d'Elba, Giovanni Daveti, di 61 anni, e un membro di una famiglia di 'ndrangheta attiva in Piemonte, Giuseppe Belfiore, fratello del mandante dell'omicidio del procuratore di Torino Bruno Caccio, avvenuto nell'83, l'inchiesta della Guardia di Finanza di Livorno. I 2 oggi sono stati arrestati con l'accusa di associazione a delinquere, mentre altre 7 persone sono finite ai domiciliari. L'inchiesta è stata denominata Viceré. I finanzieri hanno scoperto le presunte condotte illecite del viceprefetto. In un episodio Daveti, ritenendosi vittima di una truffa immobiliare, avrebbe pianificato con un amico livornese una vendetta, incaricando un complice di reperire l'esplosivo da usare contro la vettura di famiglia del suo presunto truffatore. Gli ordigni furono intercettati dai finanzieri il 16 novembre scorso vicino al porto di Livorno. Il viceprefetto Daveti poi avrebbe chiesto aiuto all''ndrangheta per evadere il fisco, come dicevamo. Dopo un accertamento tributario aveva
ricevuto cartelle esattoriali per 115.000 euro e così si era rivolto al pregiudicato Belfiore, affiliato ad una delle più note cosche di 'ndrangheta operante in Piemonte, per abbattere la pendenza debitoria sfruttando in compensazione inesistenti crediti IRPEF creati ad arte e sfruttati per compilare i modelli unificati di pagamento F24, sistema questo che avrebbe consentito ad altre 7 persone di ottenere, con le stesse modalità, l'abbattimento delle proprie posizioni debitorie nei confronti del fisco per un valore complessivo di circa 1 milione di euro. Tra i reati contestati agli indagati, inoltre, anche il contrabbando di 9 tonnellate di sigarette. E dopo questa storia davvero singolare del viceprefetto che si sarebbe rivolto all''ndrangheta, ci spostiamo a Vibo perché c'è l'allarme del procuratore aggiunto del Tribunale di Cosenza, Marisa Manzini, che proprio a Vibo ha parlato delle ingerenze della criminalità organizzata. Sentiamo. Gli ultimi drammatici fatti di Limbadi, l'assurdo omicidio un anno fa di un ragazzo a Mileto e le male dichiarazioni della madre rilasciate appena ieri, le quotidiane intimidazioni ed attentati non solo confermano la pervasività dell''ndrangheta nel territorio, quanto ribadiscono la pericolosa assuefazione alla sua presenza. Perché questo tipo di organizzazione criminale trae alimento ed esercita potere più che in rapporto alla violenza che pur massicciamente e drammaticamente pratica, essenzialmente per una sorta di speciale rapporto con il territorio. Un rapporto stretto, intenso, fatto di ammiccamenti, pervadendo il mondo delle istituzioni, della politica, dell'economia e del lavoro, della cosiddetta società civile. Un'analisi onesta e schietta che invita alla riflessione dall'impegno, quella fatta da Marisa Manzini, magistrato da tempo in prima linea nella lotta alla criminalità organizzata. È chiaro che se c'è consenso bisogna comprendere il motivo per cui la gente acconsente alla presenza di un'organizzazione che poi è un'organizzazione che non rispetta la dignità dell'uomo e quindi sembrerebbe essere un controsenso accettare chi non rispetta l'uomo, non rispetta la dignità propria e quindi bisogna ovviamente trovarne la motivazione. Io temo che la motivazione sia proprio questa, l'inserimento dell''ndrangheta in punti di quella rete un po' smagliata in cui lo Stato non riesce ad entrare. C'è la necessità di questa consapevolezza però, perché bisogna comprendere che l''ndrangheta non è un'emergenza e non va trattata come tale. Quindi una volta che si comprende che fa parte della società e quindi riesce a sopperire a quei problemi che la gente ha quotidianamente, ecco che a quel punto si riesce probabilmente da parte dello Stato, mettendo la lotta all''ndrangheta al primo posto e quindi considerandolo una priorità, ad intervenire per consentire alla gente di avere più fiducia nello Stato. Per realizzare questo cambio di rotta vi è, a giudizio del magistrato, la necessità di un'azione culturale e sociale rivolta innanzitutto ai giovani e agli studenti, in grado di trasformare la lotta all''ndrangheta da semplice esercizio dialettico ad impegno fattivo e praticato sul campo. Avvicinando le istituzioni ai ragazzi si riesce anche a dare quei momenti di criticità, di capacità di critica che possono essere l'inizio di una seria lotta a quelli che sono i disvalori mafiosi. E c'è una notizia di cronaca in serata, un incidente mortale sulla statale 18 a Diamante, a perdere la vita un giovane di 29 anni di Belvedere Marittimo che viaggiava a bordo di un'auto che si è capovolta dopo aver urtato contro il guardrail. Sul posto presenti i carabinieri, la polizia stradale del distaccamento di Scalea. Per i rilievi del caso il traffico è stato bloccato mentre le automobili sono state deviate su strade alternative. L'uomo, lo ribadisco, che viaggiava a bordo della propria auto per cause ancora in corso di accertamento avrebbe perso il controllo della vettura che ha impattato quindi contro il guardrail, poi si è ribaltata finendo su un'altra autovettura che stava sopraggiungendo in senso opposto. Illeso l'altro automobilista e appunto dicevamo sul posto ci sono i soccorritori. Le altre notizie di cronaca nelle nostre brevi.
Avrebbe utilizzato i fondi pubblici destinati agli animali che gestiva nel canile rifugio di Campo Calabro per rimpinguare i conti personali e dei suoi familiari. Così i carabinieri forestali del gruppo di Reggio Calabria hanno posto all'obbligo di dimora presso il comune di residenza l'ex presidente della Lega Nazionale per la Difesa del Cane di Reggio Calabria. Sequestrati beni per un valore pari a oltre 100.000 euro, coinvolti e indagati in concorso anche i figli della donna. Caporalato, operazione delle forze dell'ordine in diverse regioni italiane, 82 le aziende controllate, 3 arresti e 32 denunce, controlli e perquisizioni anche a Vibo Valentia. 3.000 prodotti elettrici contraffatti sequestrati dalla Guardia di Finanza della Mezzia Terme, che ha denunciato 4 persone di nazionalità cinese titolari di alcuni negozi. Se immessi sul mercato i prodotti risultati taroccati e a rischio avrebbero fruttato un ricavo stimato in circa 87.000 euro. Truffe online, aveva oltre 50 macchine da caffè a casa, denunciato dai carabinieri a Soriano nel Vibonese un 34enne. I militari hanno accertato che la merce rinvenuta era a provento di una truffa online già denunciata in un'altra città italiana. Arrestato nel Vibonese un pusher pregiudicato. La polizia nel corso di una perquisizione domiciliare ha rinvenuto 34 grammi di marijuana, 3,7 grammi di cocaina, 31 grammi di eroina, oltre un bilancino di precisione e vario materiale per il confezionamento della sostanza stupefacente, la somma in contante di 350 euro. Durante la fase dell'irruzione all'interno dell'abitazione l'uomo avrebbe provato a disfarsi della droga cercando di guadagnare un'uscita secondaria, ma è stato immediatamente bloccato e tutta la sostanza stupefacente recuperata. Il Presidente del Consiglio regionale Nicola Irto ha ricevuto questa mattina a Palazzo Campanella l'attore Marcello Fonte, vincitore, lo ricorderete, del premio per la miglior interpretazione maschile nella 71esima edizione del Festival del Cinema di Cannes per la sua performance nel film Dogman. Vediamo. E da piccolo, quando ero a casa mia, ha commosso la platea Marcello Fonte, ricordando la sua infanzia trascorsa in un quartiere popolare di Reggio Calabria. Oggi è tornato da dove è partito qualche anno fa, nella sua Calabria, che lo festeggia e lo coccola per il prestigioso riconoscimento ottenuto al Festival del Cinema di Cannes. Un'interpretazione in Dogman che gli è valsa la Palma d'Oro. A stringergli la mano e a congratularsi con lui a nome di tutti i calabresi il Presidente del Consiglio regionale Nicola Irto. Quando ero qui ho lavorato sempre, quindi non è che ho avuto mai problemi di lavoro, ho lavorato sempre, ovunque. Frutterie, macellerie, torniture, ovunque ho lavorato per imparare i mestieri. Quindi non è che me ne sono andato via per questioni di che non c'era il lavoro, oppure che non mi piaceva, oppure che stavo male. E sono andato semplicemente via perché non c'era quello che cercavo qua, tutto qua. La strada, la vita mi ha detto: guarda, vai lì che la tua strada è questa. E ho perseguito la strada dell'attore. Anche qua c'è l'armonia, a Reggio, no? Se tu un attimino ti fermi, invece di andare veloce a inseguire, a fare, se un attimo ti fermi, conti fino a 3, ascolti l'ambiente intorno, ti sentirai in armonia con tutta Reggio, perché comunque è sempre come un teatro, come si dice, no? Le persone che recitano, vuol dire proprio questo, stare insieme. E dopo l'importante e straordinario risultato internazionale, oggi abbiamo ospitato in Consiglio regionale volendogli dare un riconoscimento come esempio di una Calabria che ce la può fare, di una Calabria che riesce ad arrivare prima, una Calabria che dimostra che anche lontano da qui si può arrivare a un risultato straordinario. E il suo messaggio è un messaggio positivo che noi vogliamo dare, raccontando la storia di Marcello Fonte, un messaggio positivo che vogliamo dare anche alle nuove generazioni calabresi, senza nascondere i problemi che in Calabria ci sono, così come lui fa raccontando la sua storia, la sua provenienza, ma anche la possibilità in quel messaggio di raccontare un riscatto, di raccontare una bella storia, una storia positiva, una storia di un calabrese che è riuscito a essere il primo in un'importante competizione internazionale cinematografica. Restiamo nel Reggino, a Gioia Tauro, ma per tutt'altro argomento, perché monta la protesta per i pasticceri abusivi. Vediamo.
Nella piana di Gioia Tauro scoppia la rivolta dei pasticceri, uniti sotto la sigla della Confesercenti Fiepet, hanno deciso di dichiarare guerra agli abusivi. Dopo il pane e addirittura la carne, sempre più spesso c'è chi prepara torte e dolci in generale in casa e le rivende senza seguire la benché minima regola sanitaria, ma anche fiscale soprattutto. Un danno per chi invece le regole li segue e si è adeguato alle 1000 disposizioni di legge a pagare tasse, contributi ed altre spese. Così facendo, ha affermato Rosario Antipasqua, vice direttore della Confesercenti, si alimenta una rete economica sleale, ma soprattutto si mette a rischio la salute dei cittadini dal momento che chi pratica questo esercizio in casa non segue alcuna regola igienico-sanitaria adeguata, le materie prime non vengono controllate e il processo di lavorazione dei prodotti non segue le disposizioni standard di garanzia. Le pasticcerie della Piana, a cui piano piano si stanno aggiungendo quelle dell'intera provincia di Reggio Calabria, da alcune settimane si stanno riunendo per affrontare il problema e sperando di allargare la protesta ad altre attività che hanno laboratori dolciari come bar, ristoranti o panifici. Nei prossimi giorni, ha continuato Antipasqua, organizzeremo un'assemblea con le varie categorie per stabilire il da farsi. Quello che chiediamo è che ci siano controlli mirati da parte delle autorità competenti affinché venga contrastato questo fenomeno che sta ormai assumendo dimensioni non più controllabili. Per combattere al meglio questa nuova attività illecita, però, è necessario che tutte le categorie coinvolte siano compatte e coese nel denunciare. E adesso gli appuntamenti. La coreografa e ballerina di fama internazionale Caroline Smith, ospite a Cosenza, presenta un corso rivolto alle donne che vogliono riconquistare autostima e sensualità dopo aver attraversato momenti delicati della propria vita. L'idea nasce dalla sua vicenda personale che la vede combattere contro una patologia oncologica. Il metodo ha attecchito anche in Calabria, come ci racconta Gianluca Pasqua. Ogni mattina indosso un sorriso, è il motto di Caroline Smith, la coreografa e ballerina statunitense, giudice della fortunata trasmissione Ballando con le Stelle, che dal 2015 lotta contro un intruso. Così definisce il male che l'ha colpita, che le ha cambiato la vita e per 2 volte l'ha costretta a sottoporsi a stressanti cure. Il sorriso è l'arma con cui Caroline contrasta il dolore, la danza, una cura per lo spirito che affianca le terapie e fa rinascere la donna che è in lei. Un metodo nato per caso, una scoperta che potrebbe essere utile alle donne che smarriscono autostima e femminilità tra i problemi della vita. Nel 2016, per le esigenze mie, ho dovuto in pratica scoprire di nuovo la donna in me, dovevo riscoprire e anche la coordinazione dopo tutte le chemioterapie e diciamo che ho iniziato a fare qualche esercizio tutto basato sulla danza. Appena che ho finito tutto il mio regime di questo programma, ho detto è troppo bello per fare da sola. In pratica ho coinvolto tanta gente, tante donne per fare questo progetto con me e poi per puro caso veramente è nato la SDF, Sensual Dance Fit, che è un programma da insegnante donne che insegna alle donne a ritrovare la donna in noi, la femminilità, si scopre in pratica di essere veramente noi stessi. Caroline Smith formerà le insegnanti che a partire da settembre, in 30 scuole italiane, in Calabria presso la Pianeta Danza Isabella Sisca, guideranno le allieve nel percorso della Sensual Dance Fit. Sono veramente felicissima che Isabella Sisca si è sposato questo progetto insieme con me che mi rappresenta in Calabria. Lo sport adesso, il Cosenza supera il primo round della doppia sfida con la San Benedettese, ci racconta tutto Gianluca Pasqua. Primo round se lo giudico il Cosenza, con merito, ma con un solo gol di scarto nonostante le occasioni avute prima del vantaggio e dopo il sorpasso finale. Un film della partita con la San Benedettese che ripropone l'identica situazione vissuta dai rossoblu di Braglia contro il Trapani, una superiorità spiccata sull'avversario non coronata da un vantaggio maggiore che avrebbe consentito ai silani di affrontare il ritorno con altrettanta serenità. Con Tutino e Ocherè in pole position ma limitati dall'atteggiamento abbottonato dei marchigiani, è toccato a Mirko Bruccini far la voce grossa su una seconda palla, scaraventando il pallone alle spalle dell'ex Perina con un terra-aria potente quanto preciso.
pezzo pregiato l'8º gol del centrocampista, che il Cosenza però non ha saputo sfruttare a dovere quando la Samp è stata costretta ad alzare il baricentro per provare a pareggiare i conti. Operazione riuscita nella ripresa quando Marchi ha rifinito l'azione imbastita da Bellomo, abile a incunearsi in area, battendo Saracco per l'1-1. Lo sbandamento dei padroni di casa è durato poco, la spinta del gran pubblico e la Verdi all'Ambaclè hanno vinto le resistenze dell'11 di Moriero, messo alle corde in diverse occasioni e KO con l'ultimo assalto del bomber francese, bravo a spedire in rete un diagonale velenoso, per la gioia di 10.000 tifosi presenti al Marulla. Dopo il sorpasso, un altro acuto di Tutino, vicino al tris, e il triplice fischio che rimanda a domenica il verdetto finale e la consegna del pass per la semifinale. Noi abbiamo fatto la partita che dovevamo fare, abbiamo avuto qualche occasione, l'abbiamo sbagliata, abbiamo fatto un errore e l'abbiamo pagato caramente, perciò è tutto aperto. Ci vorrà una grande prestazione là, perché là loro si trasformano, diventano molto più aggressivi, molto più intensi e molto più pericolosi. Perciò noi dovremo fare di tutto per impedirgli di fare queste cose. Meritavamo di vincere con più gol di scarto, almeno per come ho visto io la partita. Poi il calcio, lo ripeto, ognuno lo vede come gli pare. A mio parere abbiamo fatto una buona gara e meritavamo di vincere con più gol di scarto. Poi il calcio è quello che è e dobbiamo accettare il risultato del campo, ci mancherebbe. Chiudiamo con le previsioni del tempo. Ben ritrovati da meteoincalabria.it. Anche nelle prossime ore l'anticiclone africano garantirà caldo e bel tempo, salvo qualche rovescio pomeridiano sui monti. Vediamo quindi le mappe in dettaglio. Domani sereno ovunque. Nelle ore centrali però ancora sviluppo di nubi nelle zone interne, con possibili rovesci, anche temporaleschi, su Pollino e Sila. Clima ancora caldo. Vediamo ora invece come si comporteranno mari e venti. Domani ventilazione debole a regime di brezza, con mari calmi o quasi calmi. Per ulteriori informazioni consultate il nostro sito meteoincalabria.it. Anche per oggi è tutto, grazie per la cortese attenzione, appuntamento a domani. Ed è davvero tutto, ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie a regia Michele Cava, in messo in onda Giuseppe Costanzo, noi vi auguriamo un buon proseguimento. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.